5, 4, 3, 2, 1, via, 100, ritardo a sinistra, 4, chiude 2, con sinistra, con destra, in sinistra, 3, con destra, sinistra, in destra, 4 secca, per destra, con sinistra, 3 stai, subito, destra, 2, gira, con sinistra, 4 lascia, 50, sinistra, con ritardo a destra, diventa 4, per ritardo a poco, sinistra, 3, 30, destra, 3 stai, con ritardo a sinistra, 2, in ritardo a destra, 1, con sinistra, 4 lascia, per anticipa, sinistra, 4, con destra, per destra, in ritardo a poco, destra secca, con sinistra, 50, e attenzione, inversione, destra stretta, 30, sinistra, con destra, e sinistra, 30, al cartello, ritardo a sinistra, 3, per destra, al cancello, chiude, 4, per destra, 4, 2 tempi, 50, dosso dritto vai, 50, spigolo, sinistra, con destra, 5, 100, al palo, ritardo a poco, sinistra, 2, con destra, lascia, al tetto, chiude, 3, apre, 3, apre, 50, al palo, sinistra, 4, taglia, con destra, 30, sinistra, con destra, lascia, per dosso, con sinistra, 5, 100, destra, 4, stai, con sinistra, 2, subivio, taglia, con ritardo a poco, destra, 3, lascia, in destra, 3, più, con sinistra, 4, occhio all'interno, con destra, 3, 30, ritardo a poco, sinistra, 1, gira, in sinistra, e destra, 50, fine rail, destra, 2, occhio all'interno, per sinistra, 3, più, taglia, 50, destra, 3, secca, 30, ritardo a sinistra, 2, gira, 2, gira, per destra, 4, sudosso, lascia, e subito, occhio, destra, 2, più, sudosso, 2, più, sudosso, con sinistra, 100, sinistra, con destra, 3, più, taglia, lunga, no, con sinistra, 3, lunga, gira, sul biglio, taglia, alla fine, 50, sinistra, 5, per ritarda, destra, 2, occhio che è sporca, la destra, 2, in sinistra, 3, più, lascia, 3, più, lascia, lascia, la sinistra, 50, sinistra, 4, occhio che è rotto, terra, 50, ritardo a poco, destra, 2, più, ritardo a destra, 2, più, 100, alla strada, sinistra, 2, più, lascia, no, continua, 5, stai, con ritardo a poco, destra, 3, stai, con sinistra, 0, più, lascia, 3, stai, sinistra, 0, più, lascia, 50, sinistra, sinistra, con destra, 0, più, lascia, continua, 50, dosso, dritto, 50, rail, destra, 5, in sinistra, 4, stai, con frena, destra, e subito in versione, sinistra, stretta, occhio che è stretta, per sinistra, con destra, in sinistra, 4, lunga, destra, in sinistra, con destra, 3, più, occhio, chiude, 3, salta, in sinistra, 2, 30, sinistra, 3, più, sudosso, con destra, 3, lascia, 50, moltissima attenzione, destra, 3, più, lascia, frena, 20, destra, 2, lunga, in inversione, sinistra, destra, 3, lascia, 50, sinistra, 1, più, lascia, 50, destra, 3, lascia, per destra, 3, più, stai, con ritardo a poco, sinistra, 3, più, vai, lascia, 100, moltissima attenzione, destra, 4, con sinistra, 1, stai, in ritardo a poco, destra, 1, destra, 1, per sinistra, 3, con destra, 2, più, lascia, 2, più, lascia, 50, sinistra, 3, cu, secca, con destra, 100, inversione, destra, come prima, per destra, 4, secca, con sinistra, in destra, 3, destra, 3, sinistra, destra, stai, sinistra, 2, per sinistra, 3, lascia, con destra, 100, a rovescio, destra, 4, lascia, 30, ritarda a poco, destra, 3, stai, con sinistra, 2, 2, tempi, 2, 2, tempi, la sinistra, in destra, 4, con ritardo a sinistra, 3, sinistra, 3, 50, ai piri, ritardo a poco, destra, 2, più, gira, con sinistra, 50, dosso, con ritardo a molto, destra, 1, 30, sinistra, 3, lascia, a rail, chiude, 2, gira, in ritardo a destra, 4, allo spigolo, chiude, 3, più, lascia, per, attenzione, destra, 4, chiude, 3, più, con sinistra, 3, 50, destra, 4, lascia, madonna, chiude, 3, più, poi, chiude, 3, per, sinistra, 3, più, lascia, 50, e attenzione al cartello, ritardo a poco, sinistra, 4, con destra, per destra, 3, più, stai, 3, più, stai, la destra, con sinistra, 3, stai, subito, ritardo a destra, 1, gira, 30, sinistra, 4, lascia, 50, ai piri, sinistra, 3, lascia, per, sinistra, 2, 50, sinistra, con destra, 4, attenzione, chiude, 3, più, stai, con sinistra, 3, lascia, in sinistra, 4, sinistra, con destra, 4, vai, secca, 50, muro, ritardo a poco, sinistra, 4, in destra, con sinistra, 3, più, lascia, 3, più, lascia, la sinistra, 50, destra, 4, secca, vai, 100, destra, con sinistra, vai, 150, sinistra, frena, con ritardo a poco, destra, 3, più, destra, 3, più, per, sinistra, 4, con destra, con sinistra, lascia, rail, sinistra, 3, più, secca, 3, più, secca, per, destra, 4, lascia, vai, 50, pieri, sinistra, con ritardo a molto, destra, 1, destra, 1, per, sinistra, 4, in destra, 3, più, stai, con sinistra, 2, con destra, 50, destra, 4, 50, sinistra, 4, con destra, 4, lascia, con sinistra, rail, chiude, 3, per, destra, 3, lascia, 50, destra, 3, più, secca, lascia, in destra, 3, stai, con sinistra, 3, lascia, 30, ai birri, sinistra, 3, birri, sinistra, 3, con destra, 3, più, chiude, 2, tempi, con sinistra, 4, 50, ritardo a poco, destra, 3, più, 3, più, 50, ritardo a sinistra, 1, gira, 50, sassi, sinistra, con destra, 100, a rail, destra, lascia, per ritardo al tetto, destra, 2, più, occhio che è mossa, 50, sinistra, 4, stai, con ritardo a poco, destra, 3, più, stai, in sinistra, 2, più, con destra, 50, sinistra, con destra, lascia, 50, rovescio, destra, 3, lascia, 3, lascia, 50, destra, 4, con sinistra, occhio all'interno, 150, al cartello, sinistra, vai, 100, palo, ritardo a sinistra, 2, gira, con destra, 3, lascia, 100, ritardo a poco, sinistra, lunga, dopo il giallo, chiude, 3, più, stai, per, destra, 3, più, lascia, continua, 4, 50, ritardo a poco, sinistra, 3, più, con destra, 50, destra, vai, 50, specchio, destra, 2, più, lascia, 2, più, lascia, 100, destra, lascia, 50, staccionata, destra, 4, stai, 30, sinistra, 3, più, con destra, 3, più, secca, con sinistra, ritardo a poco, destra, 4, 50, cartello, ritardo a sinistra, 4, chiude, 3, stai, con destra, 2, più, lascia, 80, destra, 4, stai, con sinistra, 2, più, per, sinistra, con ritardo a poco, destra, 3, 30, ritardo a sinistra, e a re, chiude, 3, lascia, 50, destra, 3, più, lunga, stai, con sinistra, 3, più, lascia, per, sinistra, 3, più, vai, 100, 3, più, vai, 100, ritardo a poco, destra, 3, 30, sinistra, 4, stai, 50, rovescio, ritardo a destra, 2, più, in sinistra, 3, più, lascia, il cartello, chiude, 3, chiude, 3, al cartello, con destra, 3, più, 30, sinistra, 3, 50, sinistra, 3, più, in destra, 4, lascia, 50, sinistra, stai, con ritardo a poco, destra, 5, lunga, 50, sinistra, 5, 30, destra, 4, lascia, e attenzione, destra, 3, chiude, 2, sul dosso, 3, chiude, 2, sul dosso, fuori, bravo, io non so il tempo, mi sa che abbiamo guidato meglio.